e un Papa Francesco come noi, davvero molto interessato a sentire anche la nostra vicenda, il nostro vissuto, il nostro cammino. E con me poi c'era anche padre Roberto Brandinelli, in cui abbiamo portato anche dal Papa la reliquia che ci ha accompagnato. Un incontro emozionante, sigillo del cammino, partito a fine giugno dalla Basilica del Santo e rientrato a Padova il 9 ottobre con la reliquia di Antonio, accompagnata da 350 camminatori che ha toccato più di 100 comunità, dalla Sicilia fino al Veneto. A Papa Francesco, nel corso dell'udienza generale in Sala Nervi, un gruppo di pellegrini ha presentato lo zaino con le reliquie di Antonio e consegnato alcuni doni simbolici. Questa mattonella con l'immagine creata per Antonio 2022 del Santo Camminante e la maglietta arancione indossata dai pellegrini. A Roma, lì in Vaticano, di fronte a lui si è colorata di un altro significato, Sant'Antonio che incontra Papa Francesco. Inoltre la maglietta ha quelle 92 tappe di quest'estate e le altre 16 dell'anno scorso, e anche quello è stato un modo, dando a lui la maglietta, per consegnare alla Chiesa, al vicario di Cristo, successore di Pietro, tutto il bene che abbiamo ricevuto e tutte le preghiere che abbiamo raccolto per tutta l'Italia. Un traguardo che dà il via ideale al ricordo degli 800 anni dall'avvio delle predicazioni di Antonio fino alla morte avvenuta nel 1231. Un Antonio che pellegrino, dopo la pausa forzata della pandemia, ritorna a camminare lungo le strade del mondo e domani è sabato, sarà a Trieste. Saremo ancora a Trieste per i 100 anni dell'Ordine Francescano Secolare. È come dire che davvero questo Antonio che cammina e vuole andare ancora in tante comunità. E pensate poi ai prossimi anni, sono ancora anni molto intensi, proprio anche francescani, proprio perché, esempio, l'anno prossimo c'è 800 anni dal primo presepio di Greccio, ma poi anche i vari anni successivi c'è proprio un legame molto forte tra Antonio e Francesco, e sicuramente Antonio ancora farà la sua parte nell'essere, come sempre, Antonio vivo in mezzo a noi.